Musica Musica Potremmo rilassarci giocando a scacchi Ma i maglioni di lana ci fanno diventare matti Direi hai mai letto questo libro e se mi va Vorrei del cibo secco nella ciotola Fare gossip su quel gattaccio, perché no? Così conciato non esci, prendi qua e mettilo Potremmo consigliarli, no? Parlare ai nostri padroni con libertà Confessare finalmente la verità Attenta a quello, non è zucchero ma sale Soffia bene e ti sta colando il naso Non è il postino alla porta che suona da ore Io l'ho fiutato da un venditore Pensate che meraviglia se ci capissero davvero Che chiacchiere in pace e in armonia Pensate che meraviglia Parlare con gli umani Tutti noi ci esprimeremmo in libertà Libertà Oggi la tua cera meccanica è davvero ottima Ho bisogno di stare da solo, scusate tanto Soffia Oggi la tua cera Grazie a tutti.